Che ci fai tu qua? Oscar del Domo Che non la prendevo bene da là Non parte la base? Parte, parte Beh, giustamente l'abbiamo fatta a posto e, infatti in te etre Fatti in te etre Uma дку Tu me sends Ti guardes Tira Me C'est Todos Đ phenomenon Com Volta Volta Melolia Grazie a tutti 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 Grazie a tutti